Je pense que la France est raciste. Pourquoi? Pourquoi? À la vue de ce qu'on voit à travers les médias, les politiques, les gens entre eux, on peut penser qu'il y a du racisme en France, ouais. Non, parce qu'il n'y a pas de racisme, c'est surtout la France. C'est un pays de mélange. Depuis des années, il y a des Italiens, il y a des Anglais, il y a des Noirs, il y a des Belges, il y a des Allemands. La France, ça se tue avec des gens, tu vois. Je pense qu'il est multiculturel, mais en fait, c'est pas très ouvert. En fait, je pense parce qu'en fait, France, je pense la majorité c'est le français. Donc après, en fait, par exemple, si tu ne peux pas parler français, c'est pas très convenient. Si tu allais à l'administratif ou faire quelque chose comme ça, ce n'est pas possible, en fait. C'est multi-inter. La France, c'est tout le monde. C'est un pays d'accueil. Voilà, la France, c'est un pays d'accueil. Maintenant, ça dépend des gens qui viennent foutre la merde. Sinon, la France, je ne vous mens pas que c'est un pays d'accueil. Vous voyez, je suis noire. Hein? J'ai mis des enfants au monde ici, je suis née ici. Mais j'ai jamais de problème. Mes enfants, ils ont tous reçu dans des grandes écoles. J'ai jamais de problème. Voilà. Vous aimez France? J'adore. Pourquoi? Parce que la France m'a tout donné. M'a donné mes études, m'a donné le travail, et je vis bien. Et mes enfants, ils sont bien élevés, bien éduqués dans des grandes écoles parce que j'ai bien éduqué et grâce à la France. Merci la France. Moi, je m'appelle Ramayad, je suis ancien ministre. Vous trouvez la France multiculturelle? Oui, même si le mot n'est pas très français. Parce que la France ne reconnaît pas le multiculturalisme. Le multiculturalisme, c'est un terme anglo-saxon qui désigne la juxtaposition de communautés les unes à côté des autres. En France, on ne reconnaît que des citoyens français. Donc voilà, moi je pense que la République française doit pouvoir renouer avec ce concept d'égalité. C'est un peu colorblind, vous voyez, où on est tous égaux, parce qu'on est tous français. C'est ça le mythe de la République française. Moi j'y suis très attachée et en même temps la réalité c'est que ça marche pas comme ça. E lei è di origini francesi, vero? Qual è la maggiore differenza tra l'Italia e Francia per quanto riguarda l'immigrazione? Ci sono tante, ma penso che in Francia c'è una cosa che non esiste molto in Italia. Abbiamo una seconda generazione, una terza generazione di popolazione che viene dall'immigrazione. Qui in Italia non esiste ancora, sono pochissimi. Questa è una differenza, che qui in Italia gli immigranti sono adulti, in Francia abbiamo tutta la popolazione. Posso toccare la mano? Sì, grazie Noi siamo mille. venuti qua solamente per vedere un po' Roma e via dicendo, però comunque ci fa sempre piacere trovarla. Grazie mille. Buona giornata, grazie. Cosa più bella del Ministero dell'Integrazione dopo questa esperienza? È il contatto e il calore con la gente. Il mio punto principale anche nella mia metodologia di lavoro è sempre stato quello di un contatto molto forte con il territorio, essere presente sul territorio. Fare politica vuol dire anche questo, vuol dire essere in permanente contatto con la società civile, il territorio, le istituzioni, ma anche tutto un mondo di esperti, perché dobbiamo anche sapere che fare politica di integrazione e creare un modello vuol dire anche avere esperti dietro e possibilità di fare un confronto, e per fare questo bisogna essere presente. E Cécile Kyenge oggi chi è? Come si definirebbe? A qualcuno che non ne ha mai sentito parlare? Cécile Kyenge è una di noi. È multietnica l'Italia. Io penso che l'Italia è sempre stata un porto di immigrazione dall'Asia, dall'Africa. Non proprio, c'è parecchio razzismo credo ancora, per cui siamo abbastanza lontani da questa cosa. Cioè vorrebbe esserlo, però non ci riesce, perché non si riesce ad integrare l'altra parte con noi, perché qui c'è un razzismo che fa paura, anzi negli ultimi tempi sempre di più. Detto in questo quartiere è piuttosto ironico, certo che è multietnica, sì. Io personalmente ho una ragazza italiana
e a volte alcuni ragazzi ci guardano un po' male, cioè dicono vedi quella ragazza italiana che sta con quel ragazzo, cioè come per dire sta con un cinese, cioè diciamo che come posso dire, gli altri italiani vedono tutti quelli che hanno il che mandala tutti cinesi, anche se io sono coreano, però prima mi faceva qualcosa perché da piccolo già mi prendevano un po' in giro perché ero cinese, occhio a mandorla, così. Poi mi sono abituato, ho capito che diciamo cinese non è una cosa brutta, cioè il cinese può essere anche superiore alle altre razze, anche se siamo tutti uguali.